No, ma non hai mai pensato di andare a fanculo te i tuoi occhiali da frocio e i tuoi capelli da casalinga? Ma perché non vuoi affare in culo tu, frocio di merda? Senza offese per i gay, eh? Tu sei un frocio nel cervello, secondo me. E poi, ma invece di guardare me, perché tu mi guardi perché sei frocio, lo so, perché ti piaccio. Ma perché non fai qualcos'altro, stronzo? Vai a cagare! Vai giù!